Allora siamo arrivati a Caltagirone, domenica 12 dicembre 2010. Guardavo e sognavo una vita, tutta con te, ma i sogni in te non si avverano mai, era distrata e tu eri con me, era distrata, poco tempo, di sottovisa. Lacrime chiare mi dice. Fra 600 metri gira a sinistra. Gira a sinistra. Fra 600 metri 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 gira a sinistra. Fra 700 metri gira a sinistra. guarda quando sarà la voce tua e le dirai e vedo te e ascolto te sempre la stessa vivo perché tu mi lasci stare vicino a te perché per me la vita mia non compra niente è tutto qui quello che ho è noto a te e non dirai non dirai mai quando tu ami se parlerà la voce tua per me e non dirai non dirai mai quando tu ami se parlerà la voce tua per me non dirai mai non dirai mai non dirai mai non dirai mai ma Tra 200 metri, alla fine della strada, gira a sinistra, strada principale 124. Gira a sinistra. San Michele, Mirabella in Baccaria, San Michele, Siracusa, Piazza Marino. Poi, a pomeriggio, andiamo a Piazza Marino. Sì, papi. Procedi con i virgoli e con i chilometri. Chi, papi? Sì, papi. Ma chi sceglie? Se fai il manello ci chiamano alla polizia. Ma chi ci chiamano? No, davanti. No, davanti. E qua come ti metti nelle cose del mondo? No, papà, ci prendono la mutta. Sì, sì. E' più che di shopping? No, papi, noi siamo arrivati, quasi, sì. Sì, scendiamo. Ti ageriggio. E chi sa d dottore? Ma ci sarai? Hai cipri? Ma ci sarai? Ma ci sarai bene, per tutti? Procedi a destra. Noi, ma ci sarai messe. Ci sarai? O neться? Alla bezza ne chiama papà Viste che è bella che te Giovanni è È bella, bella È bella, bella È bella Alla bella Alla bella troppo presto